Benvenuti, grazie per essere qua. Allora, noi abbiamo un autore di un libro e questo è di per sé già uno stimolo per una conversazione, ma abbiamo anche un giornalista, editorialista, attento osservatore delle cose della politica, e vista la confusione che c'è in questi giorni, il mio microfono fischia un po' alto, vi chiedo per cortesia se possiamo abbassarlo un po'. Dicevo, abbiamo quindi anche molti spunti di attualità che io, se a voi non dà noia, vorrei sviluppare. Naturalmente questa non è una conversazione a due, noi cominceremo a chiacchierare, però se vi fa piacere dire qualche cosa, porre qualche domanda alla quale io non ho pensato, qualche tema sul quale non ci siamo soffermati, credo che il nostro autore sia più che disponibile, giusto? Sono preso questa libertà. Sì. Allora, ci siamo parlati brevemente prima e lui mi ha detto ma insomma, non parliamo soltanto di Berlusconi, perché forse voleva dire Berlusconi appartiene un po' al passato, ma mica tanto mi pare che Berlusconi c'è e come dire, abbia ancora qualche cosa da dire sulla scena politica italiana. Però partiamo dal libro. Questa è una riedizione aggiornata e completata, perché ne hai avvertito la necessità? Cioè, quali sono state le integrazioni che hanno permesso questa ripubblicazione? Così cerchiamo di capire. Quando è uscito nella prima edizione, mi pare che fosse nel 2006, quindi c'era ancora Berlusconi, sono passato veramente tanto tempo. Sembra veramente un altro mondo. Sì, c'era un Berlusconi che era ancora in sella, che era nel pieno delle polemiche, eccetera. Poi è stata fatta una riedizione aggiungendo altri bonsai, perché il libro in realtà è una raccolta dei bonsai che tra i tanti che ho scritto, ho cominciato a scrivere il bonsai nel 1999, cioè nel millennio precedente. Quindi quanti sono a occhio quelli realizzati? Quante centinaia? Migliaia forse? Sì, migliaia. Però raccogliendo quelli che alla fine mi ero accorto che su Berlusconi si era formato un certo gruppo e siccome alcuni mi erano riusciti particolarmente bene, l'editore Rizzoli ebbe l'idea di raccogliere in un libro, è uscita così. Quindi è stata aggiornata alla luce di quello che poi era cambiato, delle ulteriori gesta di Berlusconi, se così le possiamo chiamare. Detto questo, però, oggi direi che il Berlusconi di oggi, un Berlusconi che è ormai politicamente direi che ormai che è al tramonto, per usare un'espressione dolce, non è più il Berlusconi di allora che faceva il bello e il cattivo tempo sulla scena della politica italiana. Però è calante, e va bene, il suo potere e anche il numero di elettori sta calando, però nelle trattative sulla legge elettorale, per esempio, anche sulle dispute di questi giorni, lui c'è e c'è ancora, il suo partito comunque esercita un ruolo importante, perché il PD, se vorrà cambiare la legge elettorale, avrà bisogno di qualcuno che si allei con lui, e quindi Berlusconi ancora conta. Certo, e sarebbe un errore dimenticarlo, pensando che ormai è un personaggio del passato. Oggi Berlusconi rimane con il suo gruppo parlamentare uno dei protagonisti della vita parlamentare italiana, anche se come lo vediamo tutti i giorni nei nostri giornali, sui telegiornali, i temi, i protagonisti delle polemiche più accese non sono più come una volta, che so, Berlusconi e Prodi, ma sono per esempio Salvini, Renzi, la Meloni, Bersani. Sono cambiati i protagonisti. Quelli che erano personaggi minori fino a qualche tempo fa, verrebbe da dire. Beh sì, certo, io incontrai Renzi per la prima volta, che era un presidente della provincia che stava tentando di candidarsi alle primarie del PD per fare il sindaco di Firenze e non volevano che partecipasse. A Renzi ci arriviamo magari un secondo dopo, finiamo l'argomento Berlusconi. Come mai questa transizione fra lui e il suo erede, che non c'è, o comunque un qualcosa dopo di lui, è così lenta, anzi non è mai avvenuta in realtà, perché tutti quelli che sono stati definiti figli suoi li ha immediatamente ammazzati nel giro di poco tempo? Perché lui, che comunque ha governato a lungo e le cose della politica le conosce, non ha capito a un certo punto che forse si dovrebbe ritirare o nominare appunto un erede? Io vorrei dire una cosa, che
Berlusconi, si può essere d'accordo o non d'accordo, io appartengo alla seconda categoria con quello che dice Berlusconi, ma non si può non ammettere che Berlusconi da un punto di vista politico in Italia è stato un fuoriclasse, nel senso che è un uomo che ha cambiato il modo di fare la politica in Italia. Poi c'è stato, il mio giornale l'ha combattuto molto duramente il berlusconismo e Berlusconi, molto duramente. Non possiamo nasconderci però che la politica dal 94 in poi, cioè dal momento in cui Berlusconi ha fatto il suo famoso discorso sulla discesa in campo, è cambiata profondamente. In alcune cose in meglio, in altre in peggio naturalmente. Quali per esempio? Meglio e peggio? In meglio, prima il linguaggio dei politici era assolutamente incomprensibile, era un linguaggio per addetti ai lavori, andava decodificato, ricordiamo tutti i discorsi anche di grandi politici che però rimanevano, erano fatti per essere compresi all'interno del palazzo. No? Poi naturalmente avevamo dei grandi oratori, parliamo, non so, Enrico Berlinguer, anche lo stesso Craxi, oppure Benigno Zaccagnini, Fanfani, erano personaggi che erano in grado di trascinare le folle per rimanere senza andare troppo indietro nel tempo. E però diciamo, il linguaggio medio, anche il modo in cui noi giornalisti intervenivamo raccontavamo il linguaggio della politica, era un modo, trasmetteva un codice che era riservato agli addetti ai lavori. Berlusconi ha rotto questo circuito e con quel famoso video in cui si rivolgeva direttamente agli italiani ha cambiato il modo di parlare della politica, ha utilizzato il linguaggio della pubblicità televisiva per parlare agli elettori e non più quello delle aule parlamentari, e si è rivolto direttamente alla gente, saltando giornali, direttori di giornali, intervistatori televisivi. Questa fu già una prima rottura che noi al momento pensammo, la liquidammo come una cosa, guarda che cosa... Non va tanto lontano questo. Ma sì, ma guarda che cosa bizzarra, questo ci manda un video, non ci rendemmo conto subito del fatto che stava... La famosa intermediazione del mestiere giornalistico già allora, come dire, era stata messa in discussione, quello che poi Grillo ha portato al sistema, è arrivato al sistema. Certo. Invece alcune delle cose deplorevoli, quantomeno sbagliate, che ci possiamo ricordare? Solo il tempo che noi abbiamo, comunque proviamo, facciamo un po' di sì. Le dico, tanto per rimanere, io non voglio fare più una polemica su Berlusconi, però dico... No, ma sono fatti storici in qualche certo, modo. Il fatto che lui abbia utilizzato le armi della politica per risolvere alcuni suoi problemi personali, delle sue aziende e dei suoi processi giudiziari. Questo è stato il suo più grande errore. Se Berlusconi fosse rimasto fedele all'immagine del politico che arriva dal di fuori e risolve i problemi concreti della gente, dà veramente 1 milione di posti di lavoro, abbassa le tasse, riporta la sicurezza nei quartieri delle grandi città, che era questo che lui trasmetteva vi ricordate i primi grandi manifesti? No? Meno tasse per tutti, i carabinieri in tutte le strade, no? Ecco, se lui fosse rimasto in quel campo, probabilmente la sua storia politica sarebbe stata diversa. Il problema è di vedere e di capire, poi questo toccherà la storia, di dimostrare perché lui è sceso veramente in politica. Un'ipotesi ce l'abbiamo? Beh, direi che più di un'ipotesi sì. Proviamo a raccontare. Lui ha detto una volta, io ho tentato, non è un mistero, è stato pure credo raccontato in un libro, anzi più di un libro. Berlusconi tentò quando si rese conto che lui aveva appoggiato, incontrai io per la prima volta Berlusconi davanti al camper di Bettino Craxi al congresso del Partito Socialista di Verona, e lui stava in coda aspettando di salire, di essere ricevuto da Craxi dentro il camper, come facevano molti politici. C'entrarono anche D'Alema e Veltroni in quel camper. Era un'altra stagione in cui parlare con Craxi aveva un peso e anche un significato anche politico, erano gesti. Ecco, Berlusconi era, come dire, organico al sistema del pentapartito, chiamiamolo così, tant'è vero che Craxi gli fece l'enorme favore di, quando i pretori spensero i editori perché sostennero
devo dire incontrovertibilmente, che trasmettendo simultaneamente la stessa cassetta in tutta Italia aggiravano il divieto della diretta, di fatto, della trasmissione nazionale. Il governo Craxi fece, come tutti ricordiamo, un decreto apposta nel giro di un paio di giorni per dichiarare legale quello che fino al giorno prima era illegale, e quindi risolse questo problema. Quando però il pentapartito sotto i colpi di Tangentopoli franò, Berlusconi si rese conto che se non fosse successo qualcosa sarebbe andata al potere la sinistra, perlomeno questo lui credeva. Poi si presentò come anticomunista. Probabilmente lui aveva sopravvalutato la sinistra, possiamo dire oggi, a giudicare da quello che poi succede. Comunque andò così. Come tanti altri, compresi gli elettori. A volte sì. Comunque lui la paura lo spinse a cercare di mettere in campo qualcun altro che a posto di un ormai Craxi era ormai quasi gli avevano tirato le monetine, Forlani era fuori gioco, la DC e il PSI si stavano squagliando, cercò altri protagonisti e si rivolse anche a Segni chiedendogli di diventare lui il leader di un centrodestra. Ma Segni gli disse che lui non voleva diventare il burattino di Berlusconi, e Berlusconi si rese conto che non trovava nessuno. A un certo punto dice: vabbè, se non trovo nessuno lo faccio io. Ma perché Berlusconi aveva questo interesse? Perché voleva difendere, lui ha detto, voglio difendere la libertà, la democrazia, in questo paese voglio oppormi al comunismo, che sarà stato pure vero, ma sicuramente lui temeva che Mediaset, il destino di Mediaset, che dopo quello che era successo con il decreto Salva TV, la sinistra al potere avrebbe certamente ridimensionato il suo impero mediatico. Piccola digressione sull'impero mediatico: c'è un nesso secondo te causale e temporale fra la fine di Renzi e l'assalto dei francesi al gruppo Mediaset? Cioè è finita una situazione di protezione nei confronti di Berlusconi che in qualche modo ha isolato dagli appetiti delle società straniere la sua società, e quindi è tornata a essere contendibile, o è soltanto un fatto? Io non conosco i meccanismi di retroscena di questa vicenda, però dovessi giudicare dall'esterno è certamente significativo il fatto che l'attacco di Vivendi sia arrivato nel momento in cui cade Renzi. Renzi non era più in grado di intervenire a protezione di Berlusconi. Ci sono somiglianze fra Renzi e Berlusconi? Sì, ci sono certamente delle somiglianze. Renzi lo ha detto lui stesso, ha imparato da Berlusconi a usare un linguaggio più diretto, Renzi secondo me è un imbattibile battutista, nel senso che riesce ed è capace di inventarsi uno slogan in una frazione di secondo. No? Ed è capace di fare solo quello, in realtà è questa la sua unica qualità? Questo è quello che sostengono i suoi detrattori. Qualcuno ha detto, secondo me con un'espressione molto colorita, che Renzi è un treno in corsa inarrestabile, solo che quel treno è vuoto. Questo è quello che personalmente non sono d'accordo, perché penso che il problema è di capire quali sono i valori di riferimento di Renzi. Probabilmente non sono gli stessi valori di riferimento di quelli che sono la maggioranza di quelli che erano fino a quando è arrivato lui gli elettori del Partito Democratico. Mi spiego. Renzi, non dobbiamo dimenticare che Renzi viene da Rignano sull'Arno, che è un piccolo paesino vicino a Firenze, e lui era un democristiano, suo padre era un democristiano, e prima suo padre e poi lui stesso per decenni, il padre naturalmente, lui non aveva avuto tutto questo tempo, hanno fatto l'opposizione al partito che aveva un potere enorme in tutta quella zona, che era il Partito Comunista, poi diventato PDS, VS, eccetera, eccetera. Voglio dire che la cultura politica di Renzi in qualche modo tiene conto del fatto che per lui la sinistra ha rappresentato una sinistra che era quella che occupava il potere e lo deteneva in modo, diciamo così,
forse un po' abusando, possiamo usare questa espressione, del suo potere. Quindi nel momento in cui lui diventa segretario del Partito Democratico, in qualche modo si realizza una sorta di cortocircuito tra il Renzi di prima e il Renzi che viene chiamato invece a essere il leader di un popolo che invece viene da un'altra storia. Da questo secondo me nasce il vero problema di Renzi. Per rimanere sull'esempio del treno in corsa, quel treno si è fermato, si è schiantato il 4 di dicembre, cioè è un'esperienza finita la sua. Dico anche perché c'è stato un grande innamoramento di Renzi da parte di molti. Adesso pare che non lo conoscesse più, che non lo conosca più nessuno, cioè c'è una forma, come dire, di espiazione fra il prima e il dopo veramente perfino esagerata nei toni. C'è una corsa allo scaricamento, ecco, che a volte mi pare anche poco dignitosa da parte che fino a prima invece magari ne apprezzava alcuni tratti. Non so se è un carattere tipicamente italiano o se è la politica che è fatta così. Beh sì, noi italiani siamo tanto bravi a innamorarci di un leader quanto... C'è la passione dell'uomo al comando. Sì, e poi però dopo un po' magari ci viene voglia di cambiare, per qualche motivo desideriamo solo buttarlo giù. Poi voglio dire, è successo con tanti leader, non è la stessa parabola di Berlusconi, ne è un esempio, no? Però vorrei dire questo, Renzi quanto è rimasto al governo? 2 anni? C'è riuscito a fare 2 anni? No, dovrebbe essere meno, correggetemi. 2 anni meno un paio di mesi secondo me. Sì. Mi pare che lui diventa presidente a febbraio. Provate a dirlo più forte? Più di 2 anni. Sì? Quasi 3. È vero, sì. È vero. Lui 2014, febbraio 2014 diventa... Siamo così tanto divertiti. 15, 16. Sì. È sembrato... Esatto, quasi 3 anni, grazie. Quasi 3 anni. Allora, in questi quasi 3 anni... Sì, è vero, ha ragione, sì. È vero, sì, che aveva fatto anche il discorso su... In questi quasi 3 anni lui ha fatto una serie di cose che altri governi avevano tentato di fare, ma senza riuscirci. Ha fatto la riforma della scuola, che l'ha battezzata sappiamo, la buona scuola, ha cambiato le regole del mercato del lavoro, ha fatto la riforma della Costituzione, che è stata quella che poi gli è costato il posto, ha cambiato la legge elettorale, che quella gli ha procurato i maggiori nemici all'interno del Parlamento. Che però l'ha votato, perché tutte queste cose non è che le ha votate lui nella direzione del PD. E sono passate tutte. Ne le ha fatte per decreto come Trump che sono andate hanno fatto andata e ritorno anche fra Camera e Senato. Sì, esatto. Ora è riuscito a fare una quantità di cose che probabilmente nessun governo in così poco tempo prima di lui era riuscito a fare, no? Se escludiamo gli anni del dopoguerra, quando le cose bisognava farle per forza necessariamente. In questo lasso di tempo lui è riuscito però contemporaneamente, io l'ho pure scritto, a scontentare un numero elevatissimo di persone. Pensiamo alla riforma della scuola, tutti i professori sono schierati contro lui, tranne una netta minoranza. Ci ha visto solo il lato negativo di questa riforma, che non era nata in un certo modo, ma che però a un certo punto è stata identificata come la riforma che dava potere al preside, sì. e sradicava i poveri professori dalle sedi dove erano deportati, okay? Ha cambiato la legge sul mercato del lavoro. Adesso molti precari si sono ritrovati più precari di prima, perché ci sono i voucher e quindi tanti diritti sono venuti meno. Ci sono molte persone che sono riuscite a trasformare il loro posto di lavoro precario in un posto di lavoro definitivo, però comunque voglio dire, il numero, se tu sommi il numero di persone che sono rimaste scontente di questo, alla fine metti insieme un forte blocco che sommato ai naturali avversari politici, ai suoi avversari interni, Bersani, D'Alema, per rimanere solo i principali, i quali non gli perdonano di averli sconfitti sostanzialmente,
no? Sì, nel caso di D'Alema di averli espunti dal Parlamento poi. D'Alema non gli perdona il fatto che non lo ha nominato commissario europeo per alto rappresentante, di non avergli dato il posto della Mogherini, perlomeno questa è la mia personalissima opinione. Ma sì, essendo un vendicativo direi che sì, potrebbe essere una spiegazione. Allora, mi ricordo che quando però Renzi fu nominato Presidente del Consiglio, mi ricordo che D'Alema andò a una presentazione del libro di Renzi e gli regalò la maglietta di Totti, quindi era nato in un certo modo. Come cambia? Qualcosa è successa nel frattempo, l'unica cosa che è successa nel frattempo, che io sappia, è il fatto che D'Alema non è stato nominato alto commissario, alto rappresentante dell'Europa. Bersani non gli perdona il fatto di essere riuscito laddove lui non era riuscito, cioè di aver fatto un governo quando invece lui ci aveva provato senza riuscirci. Perché ha perso il referendum del 4 di dicembre? Perché lui aveva sottovalutato il fatto che tutte queste persone, lui ha sbagliato secondo me due mosse. La prima è stata sottovalutare il fatto che offriva a tutte le persone che erano rimaste scontente di un provvedimento, di una cosa, o perché erano suoi avversari politici, la somma di tutti coloro che che volevano fargliela pagare era nettamente superiore a quelli che comunque che sono rimasti sostenitori di Renzi. Ma lui questo l'ha ammesso, ha detto che nel momento stesso in cui lui ha personalizzato, ha detto che se io non vinco questo referendum lascio la politica, e quella fu una mossa azzardatissima di cui lui si è amaramente pentito. No? E questo è il primo errore. Il secondo errore dal mio punto di vista è stato nell'impostazione della legge, nel senso che quando tu fai una legge, la riforma della Costituzione, nella quale non abolisci il Senato, ma stabilisci che il Senato viene eletto, sia pure con un meccanismo che ancora dovrà essere definito, dai consiglieri regionali, e quindi un Senato che rimane in piedi e però viene tolto ai cittadini il potere di eleggerlo, in qualche modo hai perso l'occasione di fare una mossa. Se lui avesse detto, se questa riforma avesse contenuto l'abolizione del Senato, io non so se il risultato sarebbe stato lo stesso. Probabilmente sì, perché comunque c'era questa voglia di buttarlo giù, che era un'onda che ormai saliva da parte sia dei suoi oppositori interni che degli oppositori esterni, che anche da vari rami della società. Il sindacato non gli ha perdonato la legge sul lavoro che lui ha fatto, i professori idem, eccetera, eccetera. Adesso, a parte il dibattito sulla legge elettorale, poi ci arriviamo, e queste elezioni che incombono, si può dire chiusa definitivamente o comunque per un periodo molto lungo la stagione delle riforme? E poi c'è da capire, serve questa riforma del bicameralismo perfetto o no? Perché poi dopo la sconfitta di Renzi al referendum tutti improvvisamente si scoprono dei difensori del bicameralismo perfetto, che rimane comunque oggettivamente un'anomalia. Intanto devo dire che purtroppo ci stiamo rendendo conto che quello che era stato detto, che bastava sconfiggere la proposta di Renzi per spianare la strada ad altre meravigliose riforme che era possibile fare in pochissimo tempo, si è visto che non è assolutamente vero. D'Alema, peraltro. Esatto, questo non è assolutamente vero. Figuriamoci poi questo Parlamento che vede all'orizzonte la sua fine, quindi quali leggi, quali riforme è in grado di fare. Io penso che una riforma, questo Paese abbia un grande bisogno di una riforma del bicameralismo perfetto, perché io da cronista parlamentare ho raccontato tante volte di leggi che erano passate in un ramo del Parlamento e poi si erano arenate nell'altro ramo del Parlamento, di leggi che avevano avuto il sì di un ramo e poi non erano diventate leggi perché nel frattempo la legislatura era finita e l'altro ramo del Parlamento non aveva fatto in tempo. Quindi al di là di tutte le statistiche, le cifre, i calcoli che sono stati fatti, il fatto che noi abbiamo il ping pong tra due Camere che hanno lo stesso potere è una cosa che non può stare in piedi nel terzo millennio, quando c'è bisogno, nell'era di internet, in cui tutte le cose, le transazioni avvengono in tempo reale, un Parlamento che ci mette un anno e mezzo per fare pensiamo semplicemente alla legge sull'omicidio stradale, quanto ci è voluto per fare una cosa che col buon senso ci volevano, non dico 3 giorni, una settimana, no?
volevo anche rispondere Sì. prima alla domanda tua di prima, e cioè se Renzi è finito oppure no. Io non penso affatto che Renzi sia finito. Renzi sta preparando il suo ritorno in campo e sta solo studiando. Come sarà questo? Sta studiando? Sta studiando se gli conviene andare subito alla rivincita con delle elezioni a giugno, che secondo me al momento è la cosa più probabile, oppure se aspettare per esempio l'autunno, non oltre l'autunno. Perché non oltre l'autunno? Perché l'Italia dovrà prendere una serie di misure per rimettere a posto i propri conti che non saranno popolarissime con la prossima legge per noi di stabilità, quella che noi chiamavamo la legge finanziaria una volta. E quindi bisogna che queste misure vengano fatte non da un Parlamento e da un governo che sono a fine corsa, ma da un governo legittimato da nuove elezioni, da un Parlamento nel pieno delle sue funzioni. Questo è per cui non si può andare, secondo me, oltre l'idea di andare a votare nel 2018 al momento, secondo me, non è assolutamente probabile. Qual è il vantaggio di andare a votare in primavera? Io non lo capisco, mi pare questa primavera sì. O a giugno, insomma. Qual è il senso dell'operazione? È chiaro che vincono i 5 Stelle, forse non riusciranno a governare. Ma sai, quando tu dici vincono i 5 Stelle, noi abbiamo, siccome una legge elettorale che abbiamo al momento, cioè quella che è uscita dalla consulta, ho ammesso, se andassimo a votare con questa legge oggi, ammesso che i 5 Stelle vincano, che superino addirittura il 40%, cosa che personalmente non reputo probabile. I sondaggi di ieri li davano intorno al 29%. Si sono inchiodati e sono anzi in salita strepitosa, no? Rispetto ai dati. Comunque, ammettiamo che superino il 40% e ottengono il premio di maggioranza alla Camera, non avrebbero comunque quello al Senato. Quindi si troverebbero nella stessa situazione in cui si è trovato nel 2013 Pierluigi Bersani, cioè avendo la fiducia di una Camera ma non quella dell'altra. Ma che diventeranno il primo partito lo possiamo dare per scontato oppure no? Io non ci metterei la mano sul fuoco. Io avrei detto il contrario, ma ho rispetto dell'esperienza. Non lo so. Vediamo. Io ricordo che alle ultime europee tutti davano per vincente Grillo, e poi Renzi ha avuto il 41% e Grillo è rimasto. Però lì ci furono gli 80 euro che in qualche modo aiutarono. Non so se furono solo gli 80, certo gli 80 euro magari avranno aiutato, però ci fu anche sai, il 41, spostare tanti milioni di voti su un partito sulla base di un piccolo aumento che aveva avuto una parte dei lavoratori, forse però lì in quel caso secondo me scattò la paura di Grillo. Oggi io sinceramente, onestamente non so se questo paese abbia più paura di Grillo o più voglia che Grillo mostri quello che sa fare, non lo so, non l'ho capito. Le ultime vicende di Roma, comprese quelle di questi giorni, che impatto hanno sull'elettorato dei 5 Stelle? Secondo me bisogna distinguere l'esercito di Grillo, il quale è assolutamente indifferente a queste cose, anzi pensa che siano tutte congiure del sistema per far fare brutta figura ad una squadra di persone oneste che sta tentando di governare Roma. Poi invece ci sono quelli che sono gli elettori di Grillo, quello è un campo molto più vasto dell'esercito di Grillo, è molto eterogeneo, ci sono anche molte persone che vengono dalla sinistra o che vengono dal centro, che hanno votato Grillo perché erano e sono stanche di una classe politica che per tanto tempo, e su questo devo dire che è difficile dar torto a questa motivazione, c'è una classe polica di cui oggi abbiamo degli autorevoli rappresentanti che anzi sono spesso in prima fila nel programmare battaglie contro questo e contro quello, che ha dedicato tutte le proprie energie all'autoconservazione.
pensando più a restare essa stessa al potere che non a risolvere i problemi di questo paese. E questo la gente, finché la barca va bene, ma nel momento in cui, quando poi è arrivata la crisi e la gente ha cominciato a vedere che se le cose, che alcuni non avevano neanche i mezzi per la sussistenza, mentre invece i parlamentari, e qui errore tragico, non si sono resi conto che non potevano continuare a incassare 14.000 euro al mese e contemporaneamente negare. Sotto casa mia ci sono da qualche mese 2 persone che sono messe all'angolo della strada, che chiedono, 2 italiani che chiedono l'elemosina perché hanno perso il lavoro e non sanno come andare avanti. Io penso che un paese civile una cosa del genere non la può tollerare. E così come noi abbiamo il dovere di salvare uno che si trova su un barcone sul quale non sarebbe dovuto salire, ma comunque quando è lì sul balcone va salvato e va aiutato e va soccorso. Però quando tu c'hai un cittadino italiano che si trova per ragioni varie, si trova sul lastrico, uno Stato degno di questo nome nell'anno 2017 ha il dovere di dargli i mezzi di sussistenza per non dover chiedere l'elemosina. Il famoso reddito di cittadinanza è un'ipotesi che ti convince? Certamente, voglio dire, se il reddito di cittadinanza significa dire a qualunque studente basta che tu raggiungi i 18 anni lo Stato ti darà lo stipendio, questo mi sembra una cosa fortemente diseducativa. Se è questo il che vogliamo dire. Se invece significa dire chi si trova, anche se un giovane che cerca lavoro e non lo trova, in Inghilterra è così, se tu dimostri che stai cercando lavoro e non lo trovi, anche se tu sei un italiano, oggi, adesso poi l'Inghilterra sta uscendo dall'Europa purtroppo, comunque se tu oggi ancora valgono queste regole, cittadino italiano, vai in Inghilterra e dimostri che stai cercando lavoro e non lo trovi, lo Stato britannico ti dà un assegno, mi pare che sia intorno alle 400 sterline ogni mese, per pagarti l'affitto e comprarti almeno i viveri per sopravvivere. Questo secondo me è il minimo che dovrebbe fare uno Stato moderno, il minimo. Non è intollerabile che ci siano persone che non hanno niente. Possiamo ritornare indietro un attimo sulle elezioni anticipate. Abbiamo visto i 5 Stelle, ma non abbiamo visto gli altri. Tu sostieni che a Renzi conviene, alla minoranza del PD certamente no. E poi ci sono gli altri. Dunque Renzi vuole, secondo me, non vuole che passi troppo tempo dal tempo del suo governo al momento in cui lui tornerà, perché lui vuole in qualche modo raccogliere i frutti di quello che lui ha seminato. Alcuni sono rivelati dei frutti che hanno dato pessimi risultati, cioè gli hanno creato dei nemici, però lui sa anche che ci sono alcuni semi che lui ha piantato che hanno fatto crescere del consenso. C'è un consenso per Renzi in questo paese, sarebbe, anche se in questo momento sembra sommerso da un certo antirenzismo diffuso. Renzi oggi continua ad avere forse non sarà vero che il 41% quello che hanno votato per il sì al referendum siano suoi elettori, certamente, ma direi che certamente una buona parte sicuramente pensa a fiducia in Renzi, non so quanto, non sono in grado di quantificarlo, ma certamente la maggioranza di quello non c'è. La maggioranza sì. Gli altri, è chiaro che la minoranza del suo partito teme come la peste le elezioni, perché per il semplice motivo che dopo quello che hanno fatto è assai difficile che Renzi, soprattutto se ci sono i capilista bloccati, per esempio. Ma questa cosa dei capilista bloccati andrebbe un po', smitizzata. Mi spiego. Proviamo a farlo? Sì, allora, i capilista bloccati garantiscono al segretario del partito che vince le elezioni la scelta l'elezione di 100 deputati a lui fedeli. Ammettiamo che siano tutti, li scelga tutti renziani, perché parliamo di Renzi, no? Se però lui vince le elezioni, cioè ci saranno altri 200 erotti che saranno quelli eletti con le preferenze. Ora, vorrei fare una parentesi. Non ti piacciono molto le preferenze? Ecco, la parentesi riguarda le preferenze. Io ho avuto
l'onore di far parte del comitato che nel 1991 promosse il referendum era contro le preferenze, ma siccome per ragioni che sarebbe troppo lungo spiegare, il massimo che si poteva fare per avere l'ok della Corte Costituzionale era ridurre le preferenze a una sola. Infatti fu il referendum sulla preferenza unica, non per l'abolizione delle preferenze. E ricordo perfettamente qual era la situazione delle preferenze. C'erano le terne, le quaterne, c'era la caccia all'elettore, il clientelismo, gli archivi, tutti computerizzati. Pensiamo a quello, e all'epoca gli archivi erano cartacei. Mi viene il freddo a pensare a quello che si può fare oggi con digitale, con i cookies, no? Tracciando siamo tutti tracciati, siamo tutti tracciati, identificabili e tracciati. Quindi io sono, del resto vorrei dire, noi che capisco che dopo aver votato per alcune volte delle lunghissime liste bloccate scritte dai segretari di partito che hanno portato in Parlamento delle persone assolutamente indegne di rappresentare questo paese, penso che sia giusto che gli italiani si siano stufati di questo sistema, assolutamente lo condivido, è giusto, però penso che sarebbe un errore cercare la soluzione nelle preferenze. Segnalo che in nessun altro paese occidentale ci sono le preferenze. In Inghilterra non ci sono, in Francia non ci sono, in Germania non ci sono, in Spagna non ci sono, negli Stati Uniti non ci sono, non parliamo dei paesi scandinavi, no? Non ci sono. Si adottano altri sistemi che sono per esempio i collegi uninominali, in un collegio piccolo nel quale San Daniele del Friuli, il partito A propone Monestier, il partito B propone Messina e la gente sceglie Monestier o Messina, chi volete dei due, ed è un voto in cui c'è uno scontro alla luce del sole e la gente ha la possibilità, e chi perde si rimane a casa. Questo secondo me è la soluzione democratica, limpida, che toglie ai partiti. E hai un'ipotesi anche di come andrà a finire invece? Perché ora tenteranno di fare un accordo sulla legge elettorale, perlomeno questo fino a maggio ha detto Renzi, si lavora su questo poi. La mia idea è che posto che è diventato tutto difficile toccare qualunque cosa e che le maggioranze si stanno sfaldando perché sulla prospettiva del voto saltano tutte le alleanze. Per esempio Forza Italia, che appoggiava in passato Renzi su alcune riforme della Costituzione e della legge elettorale, oggi non vuole andare a votare perché non ha sciolto il nodo Salvini e quindi non vuole che si voti oggi, e quindi qualunque, anche se può essere d'accordo su alcune riforme, su alcune modifiche alla legge elettorale, non le accetta perché non vuole andare a votare. Però se dovessimo rimanere alle posizioni e svincolando la data, io penso che una soluzione praticabile potrebbe essere quella di allargare la platea del premio di maggioranza alle coalizioni e non più solo al partito. E i 5 Stelle oggi hanno detto no? Beh certo, lo capisco, perché loro sono l'unico partito che non si allea con nessuno, quindi l'idea che altri si possono alleare e magari raggiungere il 40% per loro è una mediatura, insomma, si taglia fuori. Segnalo che loro in questo modo stanno difendendo quella legge che prima definivano liberticida e gravissima violazione della Costituzione, mentre oggi invece vogliono andare a votare con questa legge. La seconda cosa che può essere introdotta è l'estensione di questa legge al Senato. Queste sono le due modifiche che possono essere fatte, secondo me. L'idea di cambiare le soglie di sbarramento, la stessa, i capilista bloccati, l'idea di, a mio avviso, l'eliminazione sic et simpliciter dei capilista bloccati produrrebbe l'apertura della caccia alle preferenze che sarebbe peggio delle cavallette per questo paese, dal mio punto di vista. L'alternativa sarebbe quella, è stata anche proposta, quella si otterrebbe lo stesso risultato da un punto di vista politico, e cioè di ripristinare i presenti che hanno un po' di memoria storica, che si ricordano come andavano le elezioni prima del 92, applicare il sistema elettorale del vecchio Senato, cioè tanti collegi uninominali pari al numero dei seggi da assegnare, e poi assegnare i seggi non in base a chi ha vinto nel collegio, ma ai
alla percentuale che ogni partito ha preso in tutto il paese. Okay. Cioè, di fatto facendo in questo modo, facendo combaciare la scelta del partito con i migliori votati di quel partito nel paese. Questo eliminerebbe, farebbe scomparire sia la cosa antipatica della lista bloccata, del capolista bloccato, prendere o lasciare, se vuoi questo, e però consentirebbe però di anche evitare di andare alla caccia alle preferenze. Se invece, come secondo me più probabile, non si fa nessuna modifica e si va a votare con queste due leggi, realmente poi il Parlamento sarà ingovernabile? Secondo me sì, nel senso se con la proporzionale oggi non è un mistero, non è una tesi soggettiva, un paese che con 3 poli, allora i 5 Stelle non si alleano con nessuno per definizione. Loro il massimo che sono disposti a fare è accettare i voti degli altri sul loro programma e sul loro governo, senza dare assolutamente nulla in cambio. No? Se volete votare per il nostro governo, noi benignamente accetteremo i vostri voti. Questa è la loro posizione politica. Mi sembra, come dire, sì, bella a dirsi, la possono pure vendere sul mercato del blog di Grillo, però politicamente è una posizione inconsistente. No? Non si fanno le maggioranze in questo modo. Cioè, quando datemi i voti che poi facciamo. Figurati, Bersani ci provò a farsi dare i loro voti col sistema, ma naturalmente ricordiamo lo streaming con la Lombardi. Mi sembra essere a porta, sì. No? Ecco. E naturalmente otterrebbe lo stesso risultato Grillo, non è perché quella cosa non funzionò, non perché Bersani non fosse capace di ottenere, ma perché oggettivamente andare a chiedere i voti ad un partito politico che non te li vuole dare, insomma è fatica sprecata. Esattamente. E poi abbiamo gli altri due poli, un centrodestra che adesso si sta sempre più radicalizzando su posizione e quindi diventa minoritario perché l'elettorato di Forza Italia diventa anche più difficile da considerare come interlocutore, perché quale alleanza potrebbe fare un Renzi su un centrodestra per esempio dominato da Salvini? E cosa potrebbe accettare Salvini? Come potrebbe mai accettare Salvini di dare i suoi voti a un governo Renzi? Assolutamente impensabile una cosa del genere. E viceversa, se anche il centrodestra risultasse, al momento non ci sono i numeri, ma non si sa mai nella vita, no? Tutti davano per spacciato Berlusconi nel 2013, eppure lui è arrivato ad un passo dalla vittoria con la sua efficacissima campagna televisiva che fece nell'ultimo mese. E anche sul referendum si è visto il suo peso, è riuscito a spostare forse un 3-4 punti, dicono gli analisti, almeno del suo elettorato. Quindi qualcosa cambierà, cioè siamo... Sì, però avremmo un Parlamento assolutamente ingovernabile, cioè io credo che una modifica della legge elettorale che garantisca agli elettori italiani di trovarsi il giorno dopo il voto con una maggioranza in Parlamento sia indispensabile, cioè l'idea che basta andare a votare subito e risolviamo il problema è un inganno, è una stupidaggine, perché non è così, ci troveremmo non come oggi, peggio di oggi. Faccio un vaticinio, si va comunque a votare senza cambiare la legge elettorale, poi rimaniamo come la Spagna un anno e rotti magari senza governo nel tentativo di rifare un'altra legge elettorale. Non è improbabile. No, non è improbabile. Però l'economia in Spagna è andata meglio in quel periodo lì. Non so se è merito, anche qui è solo il frutto del caso. Dunque, è stato studiato il caso spagnolo, perché lì appunto sono andati avanti, se non sbaglio ancora non l'hanno rieletto. No, hanno fatto l'accordo, ma penso che non abbiano ancora fatto. Formalmente non l'hanno, comunque è stato sconfitto Sanchez che voleva sbarrargli la strada e quindi alla fine il PSOE in qualche modo accetterà. Crescono del 3%, mentre l'Italia non arriva all'1%. Sì, voglio dire, però loro hanno... Hanno perso anche molto prima. Però loro hanno un sistema di amministrazione pubblica che comunque va avanti, anche senza, come dire, per lo Stato va avanti anche se il potere politico si ferma. Noi non siamo in quelle condizioni, cioè, paradossalmente la Spagna è, dispiace dirlo, ma la Spagna è più moderna di noi, nel senso che
la burocrazia spagnola si è rivelata in questa crisi cioè più efficace dei governanti, diciamo. Assolutamente. Ascoltiamo volentieri qualche domanda, altrimenti parliamo sempre noi, per cui se volete intervenire ci fate piacere, però gliene devo fare una. Tu hai sentito parlare di Deborah Serracchiani stando in giro per l'Italia, e hai qualche opinione su quello che potrebbe accadere a Deborah Serracchiani, che è vice segretaria del PD, ma per noi anche la presidente della regione Friuli Venezia Giulia? E accadere in che senso? Ma è legata strettamente al destino di Renzi, perché è in una fase qui localmente di grande contestazione, e avendo condiviso un lungo percorso con Renzi ora si trova forse nella stessa posizione, il suo elettorato un po' la contesta. Beh, certo, tutti quelli che sono, come dire, tutti i renziani sono in questo momento in una posizione difficile, vengono contestati, e naturalmente tutti i contestatori in questo momento stanno venendo fuori tutti adesso allo scoperto, perché vedono arrivarsi il momento della verità, che saranno le prossime elezioni politiche, quelle in cui avverrà, loro temono, un ricambio della classe politica e della rappresentanza parlamentare. Mi fa fuori tutti sto giro, perché io non so cosa abbia in mente Renzi, però sicuramente è quello che temono loro. Quanto a Deborah Serracchiani, no, io non ho notizie su quello che possa accadere a lei. Dico, da osservatore, perdona la battuta, da osservatore romano di fatti friulani, devo dire che probabilmente la sua debolezza è accresciuta dal fatto di trovarsi a ricoprire un doppio ruolo, cioè quello di presidente di una regione e contemporaneamente di vice segretaria nazionale del Partito Democratico, di un partito che fino a 2 mesi fa era senza il segretario, e quindi i vice segretari avevano un ruolo, un lavoro e un impegno assai gravoso. Probabilmente questo, se da una parte le ha dato una grande visibilità negli ultimi 2 anni, adesso per lei temo che sia diventato un problema, nel senso che le può essere rinfacciato come una mancanza di attenzione verso il suo territorio, cosa che poi effettivamente le viene contestato.